Con la sua gondola ha mostrato la gloria di Venezia ai visitatori di tutto il mondo. Con la sua barca a vela dal programmatico nome By Myself, per conto mio, ha percorso in assoluta solitudine migliaia di chilometri sulle orme del suo maestro, il navigatore francese Bernard Moitessier, il primo a circumnavigare il globo senza scalo nel 1968. Questo qua è Capo Horn, Capo di Buona Speranza e Capo Lewin in Australia, Africa e America, che sono i tre grandi capi che sono stati doppiati appunto da Bernard Moitessier nel 68 nella regata il Golden Globe, e spero sia uno dei miei prossimi viaggi. Ma l'impresa più difficile per Tommaso Lupi comincia adesso. Il gondoliere sta per attraversare l'Atlantico da solo sul suo Moana 33 senza alcuna imbarcazione di supporto, seguendo la rotta tracciata nel 1492 da Cristoforo Colombo. La rotta è uguale a quella di Cristoforo Colombo per due motivi. Uno, perché è un viaggio che mi ha sempre affascinato e più di qualche volta ho sognato di essere in una delle sue caravelle. E secondo, perché comunque in questo periodo ci sono i venti alisei che prima mi porteranno all'arcipelago delle Canarie, partirò domenica prossima, e poi mi faranno attraversare l'Oceano Atlantico portandosi più a nord-est, e quindi è la rotta più logica da fare. 25 giorni a meno di imprevisti nella desolante vastità dell'oceano. Sulla crocetta della barca a vela la stessa bandiera che sventola orgogliosa sulla prua della gondola, il simbolo di una città troppo spesso dimentica della sua grandezza. Il gonfalone di San Marco ormai è issato da più di un anno, perché il viaggio è partito lo scorso settembre e da quel momento là il gonfalone è sempre issato sulla crocetta di sinistra della mia barca e ci resterà finché non ritornerà qua in piazza San Marco. Quindi ha già attraversato tutto il Mediterraneo, attraverserà l'Oceano Atlantico, navigherà nel Mar dei Caraibi, potrebbe arrivare fino a New York e tornerà qui a Venezia. L'impresa personale si allarga così a tutta la città. Tommaso Lupi naviga solo con se stesso, ma non solo per se stesso. Per questo il diario di bordo sarà aggiornato tramite un telefono satellitare sul profilo Facebook del gondoliere. Veneziani e non potranno così viaggiare idealmente in sua compagnia.